In sinistra 4 lunga lunga tieni, vai, 5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 5 diventa 4 no, diventa 4 no, in sinistra 4 lunga lunga tieni, 20, a right sinistra 5, in destra 4 gira, 4 gira subito, sinistra 2 lunga gira, devi scaldare un po', 2 lunga gira, 30, destra 4, 40, destra 2, 2 tempi gira, 2 tempi gira, 2 per sinistra 4 diventa 3, diventa 3, subito destra 5, in destra 5 e subito sinistra 3 lunga scende, lunga scende, in sinistra 4 subito, destra 2 gira no, e subito, subito 4 subito, 2 gira no, 20, destra 3, per sinistra 3 no, 3 no, 20, ai cardelli, destra 3 gira subito, sinistra 5 no, 3 gira subito, sinistra 5 no, per destra 5, in destra 3, subito sinistra 5, forse è sporco, forse è sporco non tagliare, 50, ai addocco rovesci, sinistra 4 no, sporca, per destra 4, taglia, sporca, ok, poi 50, destra 5, subito sinistra 4 no, 4 no, 20, ai redditi, sinistra 3, 3 per destra 5, 3 per destra 5, 20, destra 4 diventa 3, per sinistra 5, 30, al muretto, destra 2, qui 2, 2 tempi, 20, al muro, tornante sinistro, tornante sinistro, a rovescio, destra 5, 100 con dosso, destra 5 lunga, arriva la bastarda, 5 lunga, 50 ai cartelli, destra 4, occhio, sale, col dosso strano, occhio eh, attenzione, subito sinistra 5, subito, 50, la chicane, entra a destra, entra a destra, 50 eh, 50, qua a destra 5, 50, chicane, entra a destra, entra a destra, subito, sinistra 3, gira su Ponte, in destra 5, occhio qui, destra 5, subito, inversione destra allo specchio, sale, sai dentro, sinistra 5, al palo, sinistra 5, rotto interno, per sinistra 5, subito, destra 4, no, 4, no, no, al muro, sinistra 2, 2, per destra 2, 2, in sinistra 4, lunga, 4 lunga, 20, sotto le piante, destra 5, poi un po' umido, in pizzica, sinistra 5, pizzica, sinistra 5, 50 vista, sinistra 5, in occhio, destra 3, non tagliare, occhio, 3, non tagliare, subito, sinistra 5, 2 tempi, taglia, 2 tempi, 100 vista, sinistra 5, alla chiesa, sinistra 4, 4, diventa 3, diventa 3, ai cartelli, destra 5, 2 tempi, per destra 3, gira, 3, gira, qui, 3, gira, in sinistra 4, forse sporco, 20, sinistra 3, gira molto, gira molto, al murettino, destra 3, no, e 20, tornante destro, 20, tornante destro, gira, tornante destro, sinistra 3, per destra 5, rotto interno, per destra 3, no, 50, 3, no, 50, tornante sinistro, lungo, tornante sinistro, lungo, destra 4, lunga, sporca, in sinistra 4, no, per tornante destro, poco rotto, qui, subito, poco rotto, tornante destro, 20, tornante sinistro, sale, tornante sinistro, sale, per sinistra 5, 2 tempi, non ti emozionare, 2 tempi, subito, sinistra 3, subito, destra 4, lunga, gira, occhio, lunga, gira, qui, in destra 3, rotta, 3, rotta, 40, sinistra 4, no, no, 100, no, tutto no, al cartello, sinistra 4, no, molto sporco, molto sporco, in sinistra 5, no, 100, ai ceppi, destra 4, 4, 20, destra 2, 4, e destra 2, gira, 2, per Rai sinistra 4, per destra 2, lunga, gira, molto, 2, lunga, gira, molto, sinistra 5, 5, al vuoto, sinistra 3, 3, lunga, gira, importante, occhio, 50, sinistra 5, 40, alla roccia, tornante sinistro, qui, sale molto, occhio, 50, affinerai il tornante destro, per sinistra 3, per destra 4, taglia, rotto in uscita, non tagliare, 20, tornante sinistro, sinistro, al cartello, destra 5, no, stai al centro, 100, albiri, tornante destro, lungo, lungo, tornante, sinistra 3, per sinistra 2, 2, destra 5, fidati, 100 sconnessi, destra 4, subito, sinistra 3, no, gira, apre, no, gira, apre, e Rai destra 2, lunga, no, gira molto, occhio qui, 2, 30, destra 5, al muro, destra 4, forse sporca, no, 50, affine muro, sinistra 4, 30, 4, 30, sinistra 3, per sinistra 3, no, 3, no, destra 5, 20, occhio, 20, destra 5, in sinistra 4, occhio qui, destra 4, taglia, 40, non tagliare, destra 4, no, rotto in uscita, rotto, molto rotto, sinistra 5, subito, destra 4, subito,